Laviamo i crostacei in abbondante acqua. Controlliamo che non abbiano imperfezioni. Togliamo la testa degli scampi. Premiamo sul lato del carapace. Estraiamo la polpa. Con uno spellucchino togliamo il filino nero centrale. Facciamo lo stesso con i gamberi. Togliamo la testa, premiamo sul lato del carapace. Estraiamo la polpa. Poniamo la polpa su di un piatto e i carapaci su di un altro. Laviamo le cape sante, stacchiamole dalla conchiglia. Eliminiamo il filino nero. Facciamo spurgare le cozze e le vongole in abbondante acqua salata per 10 minuti per eliminare la sabbia. Ripetiamo questa operazione 2-3 volte cambiando l'acqua. Eliminiamo le barbe delle cozze prima manualmente, poi con lo spellucchino. In una pentola con acqua poniamo le verdure per preparare il brodo. Metteremo i carapaci dentro l'acqua con le verdure. Facciamo bollire per 20 minuti. Prepariamo cozze e vongole. Facciamo aprire le vongole su di una padella con olio, aglio e prezzemolo. Bagniamo con un bicchiere di vino bianco e facciamo evaporare. Facciamo aprire le cozze su di una padella con olio, aglio e prezzemolo. Bagniamo con un bicchiere di vino bianco e facciamolo evaporare. Togliamo la polpa da cozze e vongole, lasciando qualche conchiglia per decorazione. Teniamo da parte i liquidi di cozze e vongole. Infariniamo la polpa dei crostacei e le capesante. Cuciniamoli in padella con olio extravergine di oliva. Bagniamoli con il brodo di crostacei filtrato. Facciamo un fondo tritando finemente sedano, carota e cipolla. Facciamo imbiondire sedano, carota e cipolla in una padella con un po' d'olio. Aggiungiamo un pezzetto di burro. E 2 cucchiai di farina. Mescoliamo. Aggiungiamo il liquido filtrato delle vongole. E delle cozze. Aggiungiamo vongole e cozze. Gamberi, scampi e capesante. Aggiungiamo i pomodorini tagliati a concassè.
e il prezzemolo tritato. Spadelliamo i nostri spaghetti con la salsa. Serviamo decorando con qualche conchiglia.